Ah è già partito? Sì Con suoni di skate Suoni di skate sotto È la sigla del programma? Eh sì, è una presa qua Sì Faccio un saluto Jimmy Non funziona, non lo prendo Non funziona, non lo prendo No Stereo con l'accendino Che tipo? Voi sai Voi sai Vabbè Vuoi un accendino? No Ti hai rubato l'accendino? Era ubriaco come la merda Hai capito? No, non funziona, te lo prendo Abbiamo trovato un altro posto di cercare i casi umani Madonna Mettici un po' di musica Rumori di skate sottofondo Aspetta, la sigla Allora, partiamo presentandoci, salve Siamo Quattro pulioni No, senza presentazione No, senza presentazione Subito Senti il flow Senti il flow Senti il flow Ci parte il flow Aspetta che parte Abbiamo problemi tecnici Il nostro audio Eh, un po' così Mi trasmettiamo C'è il nostro amico Senti il flow Senti il flow Che è che sta arrivando? Sta arrivando Sentite questo, il nostro flow Trasmettiamo dal parco giochi di Parco Ruffini, Torino Io intanto comincio a comprare il 112 Succede qualcosa Chiamiamo il 112 Westside Westside E quindi cosa che stiamo facendo? Un canale YouTube Un canale YouTube Westside Radio No radio C'è partita con il primo Che ci ha fatto un'accendina Questo è il nostro flow Ci rubano gli accendini Trasmettiamo direttamente dalla pista di pattinaggio Del parco Ruffini Ruffini Spark Questo è Flaminio Mafia Che idea Non funziona, non lo prendo Non lo prendo Non funziona, non lo prendo Non funziona, non lo prendo Non è come un prostituto che ti fa pagare troppo Non è come un prostituto che ti fa pagare troppo Esatto, esattamente la sua Che idea Ma che idea Che idea Che idea Che idea Vi facciamo un saluto Lo lasciamo il sottofondo Lo lasciamo il sottofondo Il sottofondo del flow Il nostro pro skater Facci un saluto Ti faccio un saluto Grazie, questo è il nostro flow E ora Cosa abbiamo da proporvi adesso? Mettiamo un pezzo preso italiano Scegliamo il flow giusto per le vostre serate O mattinate O mattinate Dipende da come lo volete vedere Nel caso buon appetito Nel caso buon appetito E buon compleanno A chi è il compleanno? E buon appetito Siete questo Ah tra l'altro è quasi Natale Questi sono gli AFL 65 Con voglia di dance online AFL 65 O 65 Westside Westside and 65 Ma se torna con gli amici Se torna con gli amici Ci riprendiamo l'accendino Ma io lo chiediamo per favore Ma come c'ha chiesto Di fare una telefonata Cosa fare una telefonata? Ce l'ho mai non funzionato Ok me lo prendo Scusate Non è che per caso Avreste da fumare per favore Non si dice il radio Radio libera Radio flow Radio dance all night Un vero uomo non accende il sigaro con l'accendino Un vero uomo accende il sigaro con l'accendino Ok ok una domanda per voi radio ascoltatori Ma è meglio un dito in culo o un culo nel dito Pensateci su Insieme a Bobbi Questa è don't worry be happy Questa è don't worry be happy Se ti hanno regalato l'accendino con una nonchalance da primato Non ci pensare Ascolta voi Il big fair ring A me non lo ti scherzo Mi ho rubato l'accendino senza parole Don't worry Tra l'altro io mi hanno rubato Elisa L'accendino non era mio L'ho rubato Elisa Padovan don't worry Be happy Abbiamo anche gli artisti in sala Un assolo di skateboard Assolo di skateboard Subito con Radio flow ti faccio un saluto Mi dai una mano Ah non funziona Ma la prende Ma la prende Don't worry Don't have to be worried L'avevi sentita? Ora insieme a noi trasmettiamo un ballerino Vorremmo che voi foste qui a vederlo con noi Ma noi vi racconteremo tutto Però purtroppo siamo in radio Quindi i ballerini sentite solo i rumori Sentite come balla Se voi poteste vedere quello che vediamo noi Mamma mia Grazie Buon cazzo Be happy Ma che dice il momento di Mettiamo lui Mettiamo lui Radio ascoltatori Tenetevi Tenetevi forte Tenetevi forte Stringetevi ai vostri cari E chiudete gli occhi Perché è arrivato il momento del flow Più potente di tutti Il flow più profondo E' proprio colui che ha inventato il flow Proprio lui Proprio lui Dal west side E' proprio colui che stavamo spesano tutti quanti Libero le macchie Questo è Tupac Io mi avrò cambiati A fine senso Facciamo un saluto dal radio flow Ti facciamo un saluto Nonno sei un mito Bella Torino No skate No skate Vi ricordiamo che se volete iscrivervi sulla nostra pagina facebook Su twitter O telefonare al nostro numero Sappiate che non ci sono Noi solo Noi solo Via questo canale Ci trovate al parchetto di pattinaggio Pattinaggio con roller braid Ruffini Spack Di Spack La filosofia La filosofia di questa canzone E' il futuro del rap Oh yeah I see no change I see no change I see no change I side I side I side Cosa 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 Scusate Ho sbagliato Io Scusate La filosofia Scusate Per radio Questo su radio flow E' solo l'inizio Scusate Mi sento Mi sento Mentre Mi sento Mi sento Adoro Ma Quelli che parlano in radio si ruttano Quelli che parlano in radio si ruttano L'audio? Mi blocca un rutto Mi sta chiamando mia madre Questa è Radio Flow, ti faccio un saluto Questa è la nostra mamma che ci chiama Pronto? Al parco Ruffini Skate Va bene, tra un po' veniamo Sì Ok va bene, adesso in banca Ok va bene Babin, ciao Ciao Radio Flow, siamo sempre con voi Questo è il suono di una sigaretta che si accende Su Radio Flow Non funziona, non lo prende Radio Flow Ruffini ti amo I love succa Nonno sei un mito Mia nonna fa una frettata che è la fine del nonno Che dirottoni Puzzi Marti e Ambra forever Stiamo leggendo i messaggi dei nostri ascoltatori Aspetta di leggere Bake it Bake it all forever Jimmy Fai 11.10 Giallo Ti amo A che ora mi faccio trovare Da dopo Natale Siamo disponibili per qualche particella easy Ragazzi Ciao Chi è che ci scrive qua? Lollo Lollo Mi faccio una sorridente Salute a casa Unito Ciao Sulla Westman di Ateneo Di Ateneo hai ricevuto l'invito alla compilazione di un questionario se hai bisogno di un rentamento Grazie se vorrei partecipare Facciamo un saluto all'Università di Torino Grazie Unito Grazie Unito Grazie Unito Io sono Poli Mi spiace Qua siamo tutti benvenuti E ora che Tupac si è esaurito Per un momento pubblicità A Natale Regalati uno smartphone 4G Per te uno sconto speciale sui nuovi Vodafone Smart Speed A soli 79 euro Un Smart Ultra a soli 19 euro Corri nel nostro store entro il 31-12 Salve esaurimento scorte E ora Nel pieno dell'inverno Vi trasmettiamo la canzone dell'estate Per ricordarci Per ricordarci Con un clima così caldo Di qualche fuo nostra estate Questa è Cirli Dio Remix Ci vorrebbe anche una rubrica mia Il nostro ballerino è sempre di che balla Fa sempre dei soliti rumori Ma voi non potreste vederlo Non potreste vederlo Ma se potreste vederlo Perché? Basta semplicemente venire Alla pista Vista di pattinaggio Alla pista di pattinaggio Dio Ruffini Perché questa è la magia della radio Solo per voi Solo per voi Solo per voi Oh yeah Oh yeah Anche se non potete vederlo Sto muovendo il braccio Avanti e indietro Al suono di musica Questa è la radio flow Domattina devo alzarmi alle 8 Sì no Siamo un po' di esame Tu sei fortunato Ma devi ricordare che ci sono persone meno fortunate di noi Ricordiamoci le persone meno fortunate di noi Facciamo un saluto alle persone meno fortunate di noi Facciamo un saluto Ti faccio un saluto Eomi si esaurisce qui Mentre prepariamo un'altra Un'altra track per voi Taylor Smith No Abbiamo pensato anche a Taylor Smith Ma abbiamo deciso che non era il momento Dobbiamo seguire il flow Andiamo sul B-Pot Seguiamo il flow Questa è la radio flow Ti facciamo un saluto Prepariamo per voi Sean Paul e Ziggy Marty Ziggy Marley Ziggy Marty Bob Ziggy Marty Ziggy Marty può essere il passaggio di Madagascar Ziggy Marty West Side Sempre West Side Facciamo un saluto a Ziggy Marty Ciao Ziggy Marty Guarda il zardo sul posto Cosa è che ha detto? Il zardo Sean Paul Facciamo un saluto a chi ci sta salutando Soprattutto a chi non ci sta ascoltando Ma doggio venne la prima era comunque? Se non è fatto il sbiancamento anale Ricordiamoci lo sbiancamento anale Quindi non preoccuparti Te lo dice Se lo dice Ziggy Martin Te lo dice Bobby McFerry Ziggy Martin Il fratello di Chris Martin Come è che della musica davvero busta Stai mi fa Pino Daniele Un saluto a Pino Daniele Pino a cantrano il cuore E anche a Daniele Pino Anche a Pino e a Silvestre Soprattutto a Pino e a Silvestre E ai Pini Silvestre Perché noi pensiamo anche alla natura Un saluto ai Pini Silvestre E anche ai Gatto Silvestre a Titti Ti faccio un saluto Ti faccio un saluto Lo faremo l'ultima canzone Questa è l'ultima canzone Abbiamo due canzoni per voi Le ascolteremo in contemporanea Ah in contemporanea Abbiamo pensato di farvi sentire contemporanea Ok Però Due Uno Eh la mia c'è la fia a partire Mi ha scaricato la gomma Questa è la canzone che mi ha piaciuto per salutarvi Anche questa è la canzone che mi ha piaciuto per salutarvi Il flow non conosce i limiti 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 Crea il flow dentro di te e seguilo per sempre Secondo voi è meglio un tubo nel lano o lano nel tubo? Pensateci ascoltando questa nostra flow Dopo questo è normale Questa è una stella Vostate la canzone che avete preferito Vostate la canzone che ti ha preferito Sul nostro canale facebook Se qualcuno vuoi ricreare lo faccio Qualcuno di voi Non di voi perché non è un altro parere Se volete seguici sul sito createlo Se volete seguici su facebook createlo Se volete mandare un messaggio al numero verde fatelo pure ma non ce l'abbiamo Se volete pregare Dio fatelo pure Difficilmente vi risponderà Ma siete fortunati forse sì C'è un Dio dentro ognuno di noi Oddio qualcuno ha creato un gruppo su facebook Su whatsapp che si chiama grande odonto Grande odonto Perché i denti sono importanti Lavate i denti Lavate i denti Ricordiamo di lavarsi i denti Il saluto per il sociale E di passare il filo del interdentale E anche il interdentale E salutate sempre la mamma La mamma Perché la mamma non ti sa E la mamma La mamma la mamma Anche Tupac ha avuto una mamma Anche Tupac ha fatto anche la canzone La mamma La mamma Esatto Non me la faremo a soltare qui Anche Tupac ha avuto una mamma Der mama Der mama Der mama Ora c'è più più di me Ora sceglieremo una canzone per salutarvi E augurarvi la buonanotte Sì Ce l'ho eh Sono pronto Devo vomitare Un attimo a stare Vi auguriamo la buonanotte Anche se ci ascoltate al medagiorno Buonanotte Perché ricordatevi sempre che dall'altra parte del mondo C'è qualcuno che sta dormendo Se volete c'è un po' il scatto Adesso la trovo una cancellata Una buonanotte Eccola Facciamo una sfumatura E questo è il nostro film Snoop Dogg In Fianni Dots Snoop Dogg E Dots Le porte Le porte che si aprono al futuro E si chiudono sul passato Che si aprono sul passato E si chiudono al futuro Le porte della speranza Le porte della disillusione La porta della misericordia La porta della misericordia E ricordiamoci di Porta Susa e Porta Nuova Che ci conducono in direzioni sconosciute La porta nuova non parte più in cazzo La porta nuova non parte più in cazzo La passiamo sulla viabilità Io non vedo cambiamenti I see no changes I see no changes Ti facciamo un saluto Ti faccio un saluto Facciamo un saluto Noi vi auguriamo la buonanotte West Side West Side Sempre West Side West Side Buonanotte E ricordatevi Che per ogni West Side C'è sempre un East Side E che il nostro West Side Potrebbe essere il vostro East Side Ho cercato di replicare La frase bella di prima Riguardo a qualcuno Che dorme in altra parte del mondo Ma è venuta male L'importante è accontentarsi Buonanotte Mi spiace Non c'è più lì mene Allora mi ti prendi Non c'è più lì mene La ride is on the storm Questa la chiediamo Che la fa la solo Cattiva la solo Siamo cavalieri della tempesta Cavalieri sulla tempesta Cavalieri dell'artore spento Fate attenzione a cavalcare la tempesta Perché potrebbe sempre risarcionarvi Stavamo per dire qualcosa Ma ci stanno interrotto Ma ci stanno interrotto Robb Questa la comparsa Questa è Radio Flow è tutto Vi facciamo un saluto Un saluto Un saluto Ti faccio un saluto Buonanotte Grazie a tutti Grazie a tutti